Invece di esserle riconoscente, si considerava ingannato dalla sorte da Federico, in quanto ben poche navi da trasporto usavano il porticciolo di Astura. E l'entroterra ambiva le immense paludi pontine, regno di acque putride, di febbre e di briganti. Nei pochi appezzamenti di terra coltivata vivevano miserabili pastori contadini, che somigliavano più ad animali che a uomini. Persino le possenti mura del castro e le rovine tutt'attorno apparivano come una beffa, perché ricordavano di una stura romana ricca e frequentata da patrizi, che vi avevano edificato ville, templi e terme. Anche Marco Tullio Cicerone aveva trascorso lì i suoi otti. Ma ormai Astura era diventata feudo di corvi, rane e zanzare. Se il primo incontro importante della sua vita, quello con Federico II, le aveva fruttato una palude, Giovanni Frangipane aspettava da anni una seconda occasione per accrescere la potenza e la ricchezza della famiglia. In un segreto baule giaceva la bandiera con l'aquila sveva che gli era stata donata da Federico. Durante un recente viaggio a Roma, il cardinale Orsini le aveva promesso di intercedere a suo favore per l'investitura di Taranto. Ma poi la curia lo aveva dimenticato, forse pressato da altri nobili pretendenti, o a causa delle sue trascorse simpatie ghibelline, o solo distratto dalla calata in Italia dello scomunicato Corradino di Svevia. Convinto che Corradino con il suo potente esercito avrebbe sconfitto Carlo d'Angio e riconquistato il regno di Sicilia, Giovanni Frangipane aveva ripescato dal baule la bandiera sveva e l'aveva esposta sul torrione più alto del castello. Per fortuna poche navi erano entrate in porto e nessun personaggio importante era transitato da Astura in quei giorni. Così quando giunse la notizia che i ghibellini erano stati sconfitti a Tagliacozzo, tra le montagne dell'Abruzzo, e che Corradino, sopravvissuto con una manciata dei suoi, era in fuga in tutta fretta Frangipane, aveva ammainato la bandiera e l'aveva bruciata. Consapevole che l'aquila sveva non avrebbe mai più aiutato la storia del suo minuscolo feudo.